Il vostro cristiano militello in le scuse più incredibili ai posti di blocco. Buono il vino, eh? Il trasgressore dichiara Non ho bevuto, ho solo baciato una che era ubriaca. Sì. Sì che? Non sono ubriaca, mi hanno fatto un gavettone di Cuba Libre. Non c'è niente da ridere, non ci sono scuse. Quando guidi non bere, mai. Quando guido io non scherzo. Sì.